E così vorrei predicare stamattina questo testo che credo che settimana scorsa abbiamo visto il testo del grande mandato, quello mandato che il Signore ha dato ai Suoi discepoli, e oggi abbiamo questa opportunità di capire come questo mandato è stato compiuto per la Chiesa dal primo secolo, di modo speciale dall'Apostolo Paolo. Crediamo che il grande missionario che Dio ha comandato in questo mondo, e come la Chiesa deve capire. Così oggi dobbiamo capire questo argomento, dalla fede alla missione. E perché questo argomento è davvero importante per noi? Perché se possiamo capire questo brano, questo testo, sarà facile per noi capire la vera missione della Chiesa. Abbiamo già visto che la Chiesa c'è questa responsabilità di lodare al Signore. Abbiamo visto che la Chiesa c'è la responsabilità di proclamare. Ma noi, come credenti, quale deve essere questa responsabilità che comincia con la fede e finisce con la missione? Dalla fede alla missione. Vi invito ad aprire la parola del Signore alla lettera ai Romani, capitolo 10. Romani 10. Leggeremo dal versetto 9 fino al versetto 15. È importante che tutti possano aprire la Bibbia e lasciare la Bibbia aperta durante la predicazione, così possiamo accompagnare il testo, anche il pensiero dall'Apostolo Paolo. Dice così la parola del Signore, Romani capitolo 10, dal versetto 9. Perché se con la bocca avrai confessato Gesù come Signore e avrai creduto con il cuore che Dio lo ha risuscitato dai morti, sarai salvato. Infatti, con il cuore si crede per ottenere la giustizia e con la bocca si fa confessione per essere salvati. Difatti la Scrittura dice: chiunque crede in Lui non sarà deluso, poiché non c'è distinzione tra giudeo e greco, essendo Egli lo stesso Signore di tutti, ricco verso tutti quelli che lo invocano. Infatti, chiunque avrà invocato il nome del Signore sarà salvato. Ora, come invocheranno colui nel quale non hanno creduto? E come crederanno in colui del quale non hanno sentito parlare? E come potranno sentirne parlare se non c'è chi lo annunzi? E come annunzieranno se non sono mandati? Come è scritto: quanto sono belli i piedi di quelli che annunziano la pace, che annunziano buone notizie. Preghiamo. Signore, noi ti ringraziamo per la tua parola. La tua parola è la verità. E adesso, Signore, chiediamo che questa parola possa parlare di modo forte al nostro cuore, che possiamo, Signore, sentire la tua dolce voce, che possiamo, Signore, avere questo obiettivo di rispondere alla tua chiamata. Signore, che possiamo, Padre, che questa Chiesa possa vivere la vera fede, ma possa anche praticare la tua missione.
Noi ti chiediamo, nel nome di Gesù. Amen. Ci sono parole che cambiano la vita. Credo che tutti noi ricordiamo alcune parole che hanno cambiato la nostra vita. Forse la prima volta che abbiamo detto ti amo, o quando noi uomini abbiamo detto alle nostre future mogli: vuoi sposarmi? O quando abbiamo fatto un giuramento solenne. Tutte queste sono situazioni che la parola ha cambiato di modo definitivo la nostra vita. E così impariamo che una semplice confessione di fede può anche cambiare tutto. Paolo, scrivendo ai Romani, ci mostra che la fede cristiana non è un sentimento privato, ma una realtà che coinvolge cuore, bocca e piedi. A volte pensiamo che solo il cuore e la bocca, ma anche i piedi. Questa realtà è interiore, ma non segreta. È personale, ma mai privata. Perché chi crede, confessa. Chi confessa, annuncia. Chi annuncia, partecipa alla missione di Dio. Questo brano che abbiamo letto, della lettera ai Romani, questa lettera è la più grande esposizione dell'Evangelo che abbiamo nel Nuovo Testamento. Io dico sempre che nessuno altro ha sistemato così bene il Vangelo come Paolo ha fatto in questa lettera. E dopo aver mostrato nei primi capitoli che tutti hanno peccato e sono privi della gloria di Dio, Paolo ha mostrato questo al capitolo 3. Dopo Paolo proclama la giustificazione solo per la grazia, mediante la fede in Cristo Gesù, questo al capitolo 5. E adesso nel capitolo 10, questo capitolo che abbiamo letto, il tema è la salvezza che si ottiene non per opere, ma per la fede nel Signore risorto. Fratelli, il Vangelo è semplice, è profondo. Allo stesso tempo, questo Vangelo che non è difficile da capire, sicuramente chiede tutta la nostra vita per viverlo. E al versetto 9, Paolo scrive: se con la bocca avrai confessato Gesù come Signore e avrai creduto con il cuore che Dio lo ha risuscitato dai morti, sarai salvato. Come una persona può essere salvata? Qui troviamo la risposta. Perché qui troviamo il nucleo del messaggio cristiano. La morte e la risurrezione di Cristo per la nostra salvezza. Non c'è altro fondamento, non c'è altra via, come scrisse il pastore John Stott. Il Vangelo è buone notizie, non buoni consigli. Devo dire altra volta, il Vangelo è buone notizie, non buoni consigli. Perché? Perché non ci dice cosa dobbiamo fare per essere salvati. Il Vangelo non dice che se tu fai
qualcosa, non lo so, sarà salvato, come tutte le altre religioni dicono. No! Il Vangelo insegna che Dio ha già fatto in Cristo tutto che abbiamo bisogno per essere salvati. Non sono le nostre opere, non è la nostra propria capacità, ma abbiamo sì una responsabilità. La nostra responsabilità è credere e confessare. Così, fratelli, la domanda che dobbiamo ci fare per questo, che sarà risposta in questo testo, è come passiamo dalla fede personale alla missione universale. Credo che questa è la nostra sfida. Perché prima abbiamo una fede personale che crede nel Vangelo, ma dopo abbiamo bisogno di avere una fede che diventa una missione universale, dove le altre persone possano sentire lo stesso messaggio che abbiamo una volta sentito e che ha cambiato tutta la nostra vita. Paolo comincia parlando dalla semplicità del Vangelo. Versetto 9 e 10. Paolo comincia con una affermazione chiara. Abbiamo già letto: se con la bocca avrai confessato Gesù come Signore e avrai creduto con il cuore che Dio lo ha risuscitato dai morti, sarai salvato. Diversamente di alcuni posti dove si può andare, non ci sono riti segreti, né complicate regole religiose. La salvezza non è riservata a pochi illuminati, ma è accessibile a chiunque crede e confessa. Il cuore è il centro, qui l'idea del cuore è il centro della persona, la sede delle decisioni più profonde. E qui quando dice credere con il cuore, significa affidarsi interamente a Cristo, confidare nella sua opera sulla croce, nella sua risurrezione. Ma questa fede non resta chiusa dentro, perché dice con la bocca si confessa. Non si tratta di una formula magica, ma di un riconoscimento pubblico di Gesù come Signore. Questa fede che Paolo parla qui alla lettera dei Romani non è una fede chiusa, che nessuno deve sapere, no, è una fede che professa, è una bocca che si apre per annunciare, per proclamare. Fratelli, la fede sicuramente è interiore. Io non posso dire se uno o altro c'è la vera fede. Questo infatti è una cosa veramente interiore, ma questa fede mai sarà privata. Un discepolo non può restare invisibile. Confessare Cristo significa dichiarare apertamente la propria appartenenza a Lui. Così come all'inizio io ho detto a Lucas, ma sei tifo del Palmeiras, mamma mia, che pessima scelta. Ma sono cose che non abbiamo problema di dire, perché la mia squadra è il Palmeiras, perché la mia squadra è l'Inter, Juve o qualcos'altro. Anche la nostra fede non sarà privata, dobbiamo annunciare, dichiarare che apparteniamo al Signore, che facciamo parte di questa famiglia della fede.
È per questo che sempre dobbiamo dire che abbiamo due famiglie. La famiglia dal sangue e la famiglia dalla fede. Anche noi dobbiamo avere questa comprensione. E se per i primi cristiani questa confessione spesso costava caro per la persecuzione, poteva anche costare la propria vita. Eppure proprio questa testimonianza pubblica per noi neanche sempre sarà una cosa facile. Lo so che tante volte confessare che apparteniamo a Cristo sarà una sfida, perché avremo bisogno di cambiare la nostra vita, i nostri desideri, di vivere del modo giusto davanti alla parola del Signore. Non è sempre facile. Ma quando apriamo questa via della testimonianza pubblica, la strada alla missione della Chiesa è anche aperta. La domanda per noi, la domanda per te: hai creduto con il cuore e confessato con la bocca che Gesù è il Signore? Hai già fatto questa confessione? Che Gesù è il Signore della tua vita? Perché se non hai fatto, oggi deve fare questa confessione. Deve dire: sì, io credo nel Signore, io credo che tu sei il Salvatore, che tu sei quello che mi ha dato la vita, perché così possiamo tenere questo tesoro che abbiamo ricevuto. Ma questo tesoro non può essere nascosto. Dobbiamo confessare Cristo apertamente davanti agli uomini. La seconda cosa che impariamo in questo testo, versetto 11 e 13 a 13, è che dopo aver mostrato la semplicità del Vangelo, Paolo ne esalta la portata universale. Al versetto 11 Paolo dice: chiunque crede in Lui non sarà deluso. Non ci sono privilegi etnici, barriere culturali. Paolo dice al versetto 12: poiché non c'è distinzione tra giudeo e greco, essendo Egli lo stesso Signore di tutti, ricco verso tutti quelli che lo invocano. La salvezza non è un privilegio nazionale, ma una promessa per tutti i popoli. Questa promessa non è solo per gli italiani, non è solo per i brasiliani, non è solo per gli albanesi. Questa promessa è per tutti i popoli, tutte le etnie. E per questo abbiamo questa responsabilità di compiere questa missione non solo qui ad Asti, ma in tutto il mondo. Perché se c'è qualche persona che fa questa missione in Brasile, in Africa, in Oceania, in qualche altra parte, noi come Chiesa dobbiamo dare questo supporto affinché questa missione sia fatta. Il versetto 13, Paolo scrive: infatti, chiunque avrà invocato il nome del Signore sarà salvato. Sa quello che è bello nella domenica? È perché ho già detto questo, mentre siamo qui ad Asti, Piemonte, Italia, lodando al Signore insieme, oggi persone in Giappone hanno già fatto questa stessa cosa. Persone in Brasile, perché il fuso orario è diverso, ancora faranno questa stessa cosa. Ma allo stesso momento abbiamo persone in Francia, in Spagna, che sono insieme a lodare al nome del Signore. E noi apparteniamo a questo popolo.
Perché questa famiglia non dipende da dove siamo nati, ma perché siamo solo una famiglia, la famiglia dal Signore. Non c'è peccato troppo grande, non c'è storia troppo complicata che possa escludere chi si affida a Cristo. La Chiesa è chiamata a testimoniare questa universalità, evitando ogni forma di esclusivismo o nazionalismo spirituale. Penso che questo sia il grande problema per i giudei. Capire che la fede è cominciata per loro, ma questa fede è raggiunta agli altri popoli. Perché questa fede non dipende dalla nascita, ma dipende dall'opera del Signore Gesù nella croce. La seconda domanda che ci faccio: crediamo davvero che il Vangelo è per tutti? O limitiamo anche inconsapevolmente a chi è simile o vicino? Una Chiesa fedele deve guardare al mondo intero con gli occhi di Cristo, che è ricco verso tutti. L'Evangelo è per tutti i popoli, per tutte le etnie, per tutta la gente. Ma adesso finiamo questo brano e anche finiamo la nostra serie di questo mese con i versetti 14 e 15. La necessità della proclamazione. Se la salvezza è per chiunque invoca il nome del Signore, nasce una domanda urgente. Versetto 14. Come invocheranno colui nel quale non hanno creduto? Perché prima la Bibbia ha detto che abbiamo bisogno di credere, giusto? Per invocare, per confessare. Ma Paolo fa questa domanda retorica. Come invocheranno se non hanno creduto? E dopo continua. E come crederanno in colui del quale non hanno sentito parlare? Perché dopo Paolo fa una tesi che dice che la fede viene dal sentire la parola. Dobbiamo sentire la parola per credere, per confessare. E come crederanno in colui del quale non hanno sentito parlare? Fratelli, sì, sarebbe possibile. Probabilmente la Chiesa presbiteriana di Asti non esisterebbe, perché gli italiani potevano sentire la parola di qualche altro modo, ma noi no. Noi crediamo che abbiamo bisogno di una Chiesa per proclamare la parola del Signore, per proclamare la salvezza, affinché gli astigiani possano essere salvati, i piemontesi possano sentire questo messaggio. Ma Paolo continua questa domanda retorica: e come potranno sentirne parlare se non c'è chi lo annuncia? Qui è la responsabilità della Chiesa, perché se bisogna sentire per credere, se bisogna credere per confessare, come sentire se non c'è chi parli? E dopo dice: e come annunceranno se non sono mandati? Fratelli, se c'è l'abitudine di sottolineare la Bibbia, io non faccio questo, ma se voi fate, prendi adesso una penna e sottolinea questa
questa domanda: e come annunceranno se non sono mandati? Perché qui è la mia missione, è la tua missione. Inviare, mandare. Paolo costruisce una catena logica. Per invocare bisogna credere, per credere bisogna ascoltare, per ascoltare bisogna che qualcuno annunci, e per annunciare bisogna essere mandati. Qui vediamo la necessità assoluta della missione. Il Vangelo non si diffonde da solo. Dio ha scelto di servirsi della predicazione della sua parola attraverso la sua Chiesa, noi. L'invio missionario non è un'opzione, ma il fondamento dell'opera evangelizzatrice. Fratelli, io prego al Signore che tra alcuni anni questa Chiesa possa inviare missionari al mondo, che possiamo inviare persone a predicare in altre parti dell'Italia, ma chissà in altre parti del mondo. Chissà abbiamo questa grazia di inviare credenti di questa Chiesa che usciranno al mondo per predicare la parola del Signore. Il versetto 15, la seconda parte, Paolo dice: perché, come è scritto, quanto sono belli i piedi di quelli che annunciano buone notizie. I piedi non sono la parte più nobile del corpo, ma diventano belli quando portano la buona notizia della salvezza. Questo è il privilegio della Chiesa, portare Cristo al mondo. La Bibbia dice che quest'opera gli angeli volevano farla, ma il Signore ha confidato questa opera alla sua Chiesa. Portare Cristo al mondo, essere strumenti della sua grazia, messaggeri della sua speranza, raccontare, dire al mondo che solo abbiamo speranza in Cristo, che solo Cristo può cambiare la vita del peccatore, che solo Cristo può dare una nuova vita. Che questo modo da vivere ordinario che tutte le persone vivono non è la vera vita. Non è la vera vita piena di gioia. E specialmente ho già sentito alcune persone dirmi questo. Ho sentito italiani dire questo, che il popolo italiano generalmente non è un popolo gioioso, è un popolo un po' triste. Questo non sono brasiliani che hanno detto, ho sentito italiani dire questo. Anche un popolo che c'è molto pessimismo. Sa qual è il messaggio che possiamo annunciare a questo popolo? Troviamo vera gioia nel Signore Gesù. Troviamo la vera speranza nel Signore Gesù. Questo è il messaggio. La domanda finale per noi è: stiamo prendendo parte a questa catena missionaria? O ci siamo fermati a metà? La metà sarebbe la fede, la confessione. Io credo che tutti avete creduto. Tutti avete confessato. Ma è la parte di inviare, sostenere missionari, pregare, contribuire, andare. Se il mondo deve ascoltare, qualcuno deve parlare. Se qualcuno deve parlare, la Chiesa deve mandare. Il Vangelo, fratelli, ci porta a questo privilegio.
dalla fede personale alla missione universale. Si crede con il cuore, si confessa con la bocca e si cammina con i piedi per annunciare. Questo è il percorso che Paolo ci mostra. Non possiamo fermarci alla fede interiore senza confessione, né alla confessione senza missione. La fede autentica diventa sempre missione. La Chiesa di Cristo oggi è chiamata a vivere questo mandato, pregando per i missionari, sostenendo l'opera con generosità, incoraggiando chi è chiamato ad andare e testimoniando nel proprio contesto quotidiano. Il Signore che ci ha salvati ci chiama ora a partecipare al suo piano di salvezza per il mondo. Ho detto che era l'ultima domanda, ma la domanda finale è questa. Siamo disposti a passare davvero dalla fede alla missione?